la Volga, il Danubio, l'Ob, lo Ienisei, come tutti altri infiniti, ignoti corsi d'acqua attraversati, sono anime che affiancano il viaggio, confini che ne segnano i limiti superati e, più di ogni altra cosa, veicoli di storie mai raccontate, di piccole storie di chi ne è corso ai margini, di chi ne ha corse le rive, magari fluendone a fianco come noi in motorino. L'acqua è sempre lì, ma è sempre diversa, diceva il filosofo. Ha torto, perché il fiume è più dell'acqua che vi scorre. È appunto l'anima di un posto e l'anima è immortale. Potete forse voi, scorritori del tempo, togliere l'anima, l'atmosfera, il colore di un fiume? Potete violarne la memoria e spezzettarla in rigagnoli di storia?